quando si muore le ombre si assiepano un po più in qua affondano dense negli anni ultimi mentre nella mente tu ritorni quella di sempre così non sei più la forchetta impugnata al contrario non sei il giro di passi a vuoto nella casa scordata né l'immensa paura annidata negli occhi più non sei la fatica piccola nel tenersi aggrappata ancora a qualcosa sei la voce mansueta nel citofono nella visita del fine settimana chi è? chi è? siamo noi nonna apri sei lo stupore buono in attesa in cima alle scale